Allora Dan, questo progetto ne vogliamo parlare un po'? Si, è un progetto fantastico, ora siamo qua a Mede, un locale bellissimo, dopo 6 album, non so, ci saranno 300 o 400 singoli che ho fatto nel mondo, ho deciso di fare live, per cui ho messo insieme il gruppo batteria, basso, testiere, guitare vari. Alberto Partuzzo, cosa ne pensi del progetto di Dan Zichidi? Penso che sia un progetto che manca a Verona, penso che sia una cosa che farà divertire parecchio la gente. Suonare con lui allora, che esperienza? Suonare con lui è molto gratificante per me, perché è un personaggio di grande esperienza e veramente un grande progetto. Ernesto da Silva, cosa pensi di questo progetto di Dan? Penso che sia un progetto molto interessante, perché è un progetto che può funzionare molto bene. Quindi suonare con lui ti dà soddisfazione? Penso che sia un progetto che sia un progetto non a tutti noi. Chiusi a una cosa che non ci dà soddisfazione? Vabbè è uscito questo ultimo disco che sarebbe Walking in Love. Fresco fresco, sempre del progetto. Vabbè è uscito, io non posso usare lo più. Vabbè è getting dark to see. Signore, signore, andiamo, andiamo intanto, dai, proviamolo. Che calore, che dici, andiamo, dai, andiamo. Alessandro Biglio, cosa pensi di questo progetto di Dan? Cosa pensi? Credo che sia uno dei personaggi più belli ai quali io abbia mai preso parte e ci dimenteremo parecchio vuoi stasera. E quindi suonare è un'esperienza fantastica? Assolutamente, è la migliore, è la migliore della vita. E quindi in questo album canti solamente in inglese? No, questo album è un album che canto finalmente anche in italiano, anche di cover, e anche di mina, anche di Dino Paolo. Cosa pensi? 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 Stand by me, oh stand by me, oh stand by me, oh stand by me, stand by me. Mr. Chaka, are you ready? Come on! Pasterista, cosa pensi di questo progetto di Dan? Allora, cosa pensi di questo progetto di Dan? Beh, è un progetto divertente che mette gioia, secondo me sei musicisti che è la persona che ci vuole vedere, quindi grossa soddisfazione suonare con lui. Sì, sì, ok, ok. My angel is all what you need, baby. Come on. Yeah, uh. Oh yeah. Yeah, you're my angel. You're my darlin' angel. Yeah, you're my peace and you're to me, lady. Yeah, you're my angel. You're my darlin' angel. Yeah, you're my peace in your heart to me Lady, life is one big party when you stay young Who's gonna have a back when it's all gone It's all new, then you lose it, then you fall Can't be fooling, what about the long run Mama said I'm in a home, it's a program Everything you make me feel it to the public It was Derek and even to the morgue Wanna show the nation, I wish you knew some Yeah, you're my, you're my darling Yeah, you're my peace in your heart to me Baby, yeah, you're my, you're my darling Yeah, you're my peace in your heart to me Whoa, hold on, set up facing with your future Hold me, hold me, hold me, hold me, hold me, hold on What it means I'm not feeling off the sky Whoa, hold on, come on Whoa, hold on, come on She didn't know the sky, I didn't lose She'll it know the sky, I didn't lose Yes, my, yeah If you never missed me no time Ohh Abbiamo la batteria Avetto Pattuso, abbiamo il cosiddetto del superstar Alessandro Viglio alla chitarra, abbiamo Giancarlo Zucchi alla testiera, Ernesto alla percussione e appena arrivato Stefano Lanza, che è il bassista, quello che tiene il gruppo, quello che tiene il cuore. Per cui è un progetto molto importante e state pronti e arriviamo in vostra città. Noi vogliamo solo portare felicità e disco music.